Grazie, benvenute nel micetto, eccoci qua, altro tutorial, spero che vi sia piaciuto, spero di avervi tenuto compagnia, non lo so, ditemi voi, ecco. È un trucco un po' pesantino per uscire tutti i giorni, però cioè io mi trucco così per divertirmi, per stare un pochino in compagnia vostra e vabbè, se poi devo uscire io ci esco lo stesso, nessuno me lo vieta. Allora, ho messo sopra la palpebra mobile questo oro e sulla palpebra quella fissa ho sfumato questo azzurro intenso. E niente ragazze, vi lascio al tutorial, spero di avervi tenuto compagnia. Alla prossima! Allora, eccoci qua, iniziamo subito a lavorare sul viso. Allora, ho già passato la mia cremina, inizio a passare il fondotinta. Vado a prendere questo qua di Kiko, che ha una media coprenza e mi piace molto. È molto delicato, non è un fondotinta pesante che appesantisce la pelle. Allora, c'ho la pelle delle mani che sembra un rospo. Ruvida o chissà come mai, lo sai, forse mi frego con l'acqua calda e l'acqua ghiaccia. Prendo questo qua di Kiko e inizio a lavorare dove ne ho bisogno. Ma ero convinta che oggi fosse l'8 di marzo. Ho messo sul profilo di Facebook: auguri a tutte le donne. E una ragazza mi ha fatto, dice Beth, dice ma la festa delle donne, dice non è l'8 di marzo. Dico sì, dico oggi, dice no, oggi è il 7. Ho fatto una figura come un giorno di festa. Vabbè, vado a prendere la mia cifra di Catrice che ha iniziato a fare i buoni in mezzo, ma tanto ne importa, per quello che mi serve, dico tanto io la uso così in casa, non ci devo truccare nessuno, non devo fare bella figura con nessuno, di lì che ho tutte le cosine nuove e mi mandano le dita, a me non mi manda nulla nessuno. Mi hanno mandato i cotoni, non so come mai, boh, saranno sbagliati. Questo osso proprio mi vuole andare via, questo bollicino qua. Vado a prendere una ferra e mi faccio un po' di contouring. Vado a prendere questo blush di Kiko che è spettacolare veramente. Spero di averlo sparso bene perché io qua, siccome c'ho poca luce, vado a passare sopra la palpebra il primer di Too Faced. Ok ragazze, adesso vado a prendere dalla palettina questa della MUA che si chiama Going for Gold, questo ombretto qua, questo ombrettino qua che mi piace tantissimo. Allora, e lo vado a passare su tutta la palpebra mobile. Allora, da questa palette della MUA, quest'altra palette, vado a prendere questo blu, questo qua, questa palette si chiama Fantastic e lo vado a passare nella piega dell'occhio. Adesso vado a prendere questo colore di Kiko, che è il numero 128, è un color burro, un po' sbrillancioso, vedete? Ecco, e vado a sfumare sotto l'arcata sopraccigliare con il blu. Il momento di ritoccare le sopracciglia. Vado a prendere una matita, prendo questa della Kiko apposta per le sopracciglia. Questi capelli me li sono lavati e mi sono messa sta fascina di almeno, però non mi stanno tanto bene, vero? Sulle gote vado a passare questo soft touch, un blush di Kiko che è il numero 108 e ha un effetto seta sulla pelle, è questo colorino qua rosa. Allora io ne metto solo un pochino per dare questo finta salute, ecco, diciamo così. Mi viene le guanciotte stile Heidi, mi piacciono. D'accordo, prendere questa matita della Kiko, questa qua, che è il numero 408 e la passo qua dentro l'occhio. Allora, con un pennellino a punta fina vado a riprendere il mio colore, questo bluette qua, e lo passo sopra la matita che ho appena messa allo sguardo.
Allora, adesso vado a prendere un eyeliner, prendo questo di Kiko, che mi ha regalato la Rovi, la Roberta, però ora ci vuole un cicchino, mi ci vuole, se no un po' avanti. Vado a prendere le ciglia finte e la colla per le Le ciglia ciglia. finte, vado a mettere questo mascara di Kiko che è Luxurious Lashes. Sotto vado a mettere quest'altro del Kiko sempre, questo qua, che è un mascara pieno di vitamine. Così c'è scritto 30 day extension daily treatment. Il mio inglese fa schifo. Allora, sulle labbra vado a mettere questo lip gloss della New York Color, mi piace tantissimo, il numero è 452, lo adoro. Ecco qua ragazze, questo è il trucco finito, spero che vi sia piaciuto, spero di avervi tenuto compagnia. Alla prossima, ciao belle!